Siamo arrivati in Piemonte con il progetto Barroom che quest'anno celebra un anno un po' speciale perché è il suo decennale. Nasce nel 2013 a Maastricht all'interno di questo progetto europeo che si chiamava Actio Rage tra Italia, Olanda e Cipro. E lì è nata proprio la prima bozza, i primi semi di questo progetto che è continuato negli anni. È un progetto nomade che arriva nelle città, nei luoghi, prende vita dall'incontro con i cittadini, con le persone del territorio e attraverso un laboratorio poi approda delle performance. Qui abbiamo lavorato a Lavanderia Vapore che ci ha ospitato nei suoi bellissimi accoglienti spazi con un gruppo di più di 20 persone provenienti dal territorio di Torino, di Ivrea e di Pianezza perché proprio in questi luoghi avverranno le performance finali, quindi giovedì 30 novembre al Barrocco di Pianezza e venerdì 1 dicembre allo ZAC di Ivrea. È anche interessante come in questa settimana di laboratorio e di incontro abbiamo attraversato luoghi così diversi. Prima di arrivare a Torino abbiamo fatto una tappa ad Arquata Scrivia in collaborazione con il Teatro dell'Aiuta che ci ha ospitato nei loro spazi e anche lì abbiamo con i cittadini del territorio trascorso una settimana insieme e poi abbiamo creato questa balera in una sala SOMS, quindi veramente trasformando quel luogo in una sala da ballo. Il sottotitolo di Barroom è la sala da ballo in luoghi inaspettati, quindi questo tentativo di riportare delle comunità temporanee a crearsi e a vivere questo momento insieme, a creare connessioni e relazioni con delle persone che forse altrimenti non si sarebbero incontrate. Il mio primo amore si chiamava Massimo, aveva i capelli lunghi e biondi. Let's a marvellous night for a moon dance With the stars above the new eyes A fantabulous night to make romance Do the cover of October skies And all the leaves on the trees are falling To the sound of the bridges that blow And I'm trying to place to the calling Of your heart strings that play soft and low And all the night's magic Seems to whisper and hush And all the soft moonlight Seems to shine In your place Can I just have one more moon dance with you